5, 4, 3, 2, 1, vai, 100, in posta a sinistra 4 più più lunga 150 alla pianta destra 4 meno apre e alla rete ritarda destra 4 meno meno lunga tieni corda e sinistra 4 più nascosta piena via qua 70 alle piante ritarda stacca a sinistra 3 meno apre sì 3 meno apre sì 50 alla destra 4 più apre piena 70 alla mura destra 4 meno stacca per sinistra 3 più 50 alla mura destra 3 più tenere per sinistra 4 più nascosta piena 70 alla mura destra 3 più 3 più 50 sinistra 4 meno apre sì 30 a destra 3 meno gira sì 50 sinistra 3 meno gira lunga al blu chiude sì 50 tornantone destro oh la puoi usare anche un po' di più eh 100 tornantone sinistro attenzione sporco 30 alla mura destra 3 più apre piena 30 tornantone destro e sinistra 5 apre 50 tornantone sinistro e sinistra 5 più apre 50 tornantone sinistro e sinistra 5 apre 30 tornantone sinistro attenzione stacca per sinistra 2 più apre 50 tornantone destro e sinistra 5 apre 30 tornantone sinistro e sinistra 5 50 sinistra 4 meno tenere stacca subito tornantone destro un po' di più anche eh e sinistra 5 70 attenzione tornantone sinistro occhio qua la staccata 70 imposta destra 4 meno meno 100 molta attenzione alla ringhiera destra 2 più 2 più ora oggi mi piace 100 sinistra 5 per destra 4 meno corta per la pianta sinistra 4 meno meno tenere e stacca per destra 2 meno tenere 30 sinistra 2 più apre 30 poi sinistra 5 per imposta destra 4 più 2 tempi sì per sinistra 4 più 50 stacca per al palo sinistra 3 meno meno tenere per la destra 2 più apre 30 sinistra 4 più apre 30 sinistra 3 meno lunga tenere per tornante sinistra 4 più apre subito attenzione sinistra 3 meno tenere per la destra 3 meno per sinistra 3 meno meno tenere per la sinistra 3 meno 10 tenere e destra 1 più per a destra 3 meno tenere per sinistra 3 meno tenere per la sinistra 3 meno si tenere stacca per per la sinistra 3 meno meno, per destra 2 più, tenere, per sinistra 2 più, apre, 50, 2 più, apre, 50, tornante destro, ma lui lo fura qua e non leva, e sinistra 5 tenere, attenzione, destra 3 meno, meno su dosso, tenere, per sinistra 3 meno, meno, per destra 3 meno, tenere, per al palo sinistra 2 più, apre, corta, e a re il destra 3 meno, lunga, gira, tenere, per al re il sinistra 2 più, 70, alla pianta, attenzione, ritarda, e stacca a destra 3, apre, 50, tornante sinistro, 50, la mura a destra 4 meno, per sinistra 3 più, stacca a tenere, per tornante destro, leva, leva giusto questo eh, ora, ti è in giro, 30, sinistra 3 più, lunga, 2 tempi, tenere, per a destra 3 più, diventa la pianta, chiude molto, per a sinistra 3 meno, gira, lunga, chiude, 30, attenzione, a destra 3 più, via via, molela, 3 più questo eh, ok, 5, 16 e 2, te guida, benissimo Gio ciao Giovannino, ciao hai tempi andiamo da un secondo a Ciresola ci siamo, ho fatto 5, 13 e il 15 andiamo a ciappare, da scessare, 14 terzi, viaggiamo sui terzi, quarti ciao Lori ciao ciao ciao